Serie B-Win. Tutti i colori della passione. Il Frosinone cerca il primo successo stagionale e lo fa con il 4-4-2 che Carboni disegna mettendo Stellone al fianco di Santoruvo. Viviani invece per il suo Portogruaro secondo in classifica sceglie il 4-3-1-2 puntando su PA al fianco di Altinier. Arbitra il signor Cervellera di Taranto alla sua seconda direzione quest'anno in Serie B. Parte forte il Frosinone, il cui primo tempo sarà d'appannaggio dei Ciociari. L'azione è nata da destra, siamo all'8° minuto, la palla arriva a Bocchetti, lascia partire un sinistro sul quale Rossi non ha problemi a controllare, sinistro abbastanza centrale. Dopo 5 minuti è ancora Bocchetti, protagonista dalla sinistra, cross per Santoruvo, colpo di testa e la palla che si stampa sul palo con Rossi completamente fuori dai giochi. Una grandissima occasione questa per il Frosinone, rivediamo ancora il cross perfetto per la testa di Santoruvo e il palo pieno. Il Frosinone insiste, l'azione che nasce dalla destra si sviluppa sulla destra ed è Lodi con il suo sinistro a tracciare un grandissimo tiro di sinistro, tiro a giro sul secondo palo e Rossi respinge. Tocca poi a Basso a rientrare sul destro e al 20° lasciar partire un destro che lambisce la traversa. L'unico squillo del Portogruaro arriva nei secondi di recupero, precisamente al 1° minuto, con Cunico che imbecca Altinier, palla leggermente lunga, Altinier riesce comunque a metterci la punta del piede e Sicignano è bravo a restare immobile e a non farsi superare. Finisce qui il primo tempo, nella ripresa non ci sono cambi e soprattutto non cambia la partita, lo spartito, perché è sempre Frosinone ad attaccare. Cross dalla destra di Catacchini, Rossi esce senza senno e Santoruvo di testa insacca, è il gol dell'1-0, siamo al 2° minuto del secondo tempo. La clamorosa e sbagliata uscita di Rossi permette a Santoruvo di realizzare il secondo gol in campionato ed è il secondo gol sempre al Matusa di fronte ai propri sostenitori. Possiamo rivedere ancora la dissennata uscita di Rossi che lascia tutto solo Santoruvo. Al minuto 71 un sinistro di Tacchio a mettere in difficoltà un incerto Rossi, poi arriva Sansone con il mancino, spara sulle tribune. Frosinone continua ad attaccare, Frosinone ha voglia e ha fame soprattutto, c'ha in campo un grandissimo Santoruvo perché al minuto 79 si costruisce da solo un'altra palla gol, azione che si sviluppa sulla destra, tocchi molto ravvicinati, Santoruvo scambia con un compagno, riceve palla dal limite, sfonda di forza fra due avversari, lascia vedere un gran destro sul quale Rossi si supera e sul primo palo riesce a respingere. Frosinone in grande forma questo pomeriggio di fronte ai propri tifosi. Il Portogruaro prova nel finale a cercare il pareggio, prima con Schiavon, questa azione dalla sinistra viziata forse da un fallo di mano, Sicignano protesta con l'arbitro, il suo destro si stampa su Sicignano. Il Frosinone cerca di alleggerire la pressione degli avversari con Di Carmine, siamo a minuto 88, destro, sinistro sul fondo, la palla tocca la rete esterna, siamo all'88esimo, al 90esimo la grande occasione del Portogruaro con la traversa di Gerardi, con Bottone e Sicignano ormai battuti proprio allo scoccare del 90esimo sul calcio d'angolo, il colpo di testa di Gerardi si stampa sulla traversa. Non ci sono altre emozioni da segnalare al Matusa di Frosinone, per il Frosinone primo successo stagionale, per il Portogruaro secondo KO esterno consecutivo. Finisce così Frosinone 1, Portogruaro 0.